Giù le mani dagli animali! Trovi, è troppo avanti, è meglio... Fadolisa, Fadolisa, non si canta quando si batte le mani! Giù le mani dagli animali! Animali liberi, animali liberi! Animali liberi, animali liberi! Mi sento qui in mezzo alla strada, cioè che... ...che tutti gli animali liberi! Nuova liberi, animali liberi! Adesso carichiamo in piazza, pochi mesi, discontriamoci in modo che la popolazione possa guardare questi castelli che racchiudono in un'immagine o in una frase, quello per cui noi lottiamo tutti i giorni, per cui noi crediamo, anche se alcuni di noi hanno iniziato da poco questa strada nel rispetto delle altre vite, sono persone da accompagnare per mano in modo che non si perdano, grazie a tutte quelle pubblicità stranoche, a quelle tradizioni, a quelle culture che continuano a dire la carne fa bene, il latte fa bene, l'antibiotico serve per guanirci! Sì, sì, sì! Ti hanno insegnato che derivi dalla scimmia, nonostante quello che c'è scritto sulla Bibbia, ma se guardi bene il mio viso ti somiglia ho solo il naso un po' più largo, un po' più sopracciglia ed è la coda lunga che mi è rimasta so che il fondo alla schiena tu ne conservi una traccia ho molto più pelo di quello che hai sulle braccia ma la stessa tua espressione quando fai quella faccia quando scruti con attenzione la mia iride e poi mi buchi usando il pollice opponibile ma se avvicini la mia mano alla tua io ce l'ho simile come c'ha fatti madre natura e proprio come te anche ho paura quando mi leghi alla sedia con la cintura quando poi mi lasci sempre non dici niente mi sbatti in gabbia e te ne vai dopo che hai chiuso la serratura è ancora un altro giorno che sto chiuso qui che mi sembri arrabbiato ma non so con chi che mi chiedi cose che io non so fare che ti chiedo cosa ti ho fatto di male non ho i rami nelle cappie mi appendo con le mani sulle sbarre ma l'acciaio freddo sai che non fa presa quando te ne vai lascia la luce accesa neanche un raggio di sole entra dalla finestra ma solo voci di persone più una protesta e tu che fai tutto nervoso fai tutto in fretta dici che voglio sabotare la tua ricerca avrei voluto dire a loro che c'è un equivoco che tu non sei così cattivo come dicono ma oggi mi son risvegliato e l'ho capito che tu mi hai fatto solo male che mi hai tradito infatti quello che vedevo non lo vedo più nei miei occhi vedo solo macchie nere grigie e blu e da come parli, da come guardi, come tagli e dal sorriso che fa gli altri l'ho capito che sei stato tu una folata d'aria calda mi ricorda l'Africa anche se non l'ho mai vista ma lo immaginate dici di stare tranquillo ma è una falsità perché uno come te non può essere un papà e un altro giorno passa con l'ago nelle vene mentre ho nella testa qualcosa che mi preme e mi chiedi cose che non ti so dare e mi chiedo cosa mi posso inventare per poterti far contento così mi lasci in pace e mi addormento sul tuo cuore il mio furore non fa presa quando te ne vai lascia la luce accesa grazie mille, grazie a chi ha organizzato questo corteo a tutti voi questo che sentite è una stilista di Roma sotto a Montecitorio mi sembra è ancora un altro giorno che sto chiuso qui che mi sembri deluso ma non so con chi è ancora un altro giorno che mi chiedo che cos'è che vuoi vedere se non vedi me sulle mani se non vedi me se non vedi me cos'è che vuoi vedere se non vedi me grazie mille Valentina Rubini Alice Olivari grazie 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 per essere qui oggi è importantissimo grazie